Allora, certo che da un certo punto di vista questa roba era molto più avanti di certe cose che si fanno al giorno d'oggi. Cioè, anche come certamente dal punto di vista elettromeccanico era, era della robetta mica da ridere. Lasciamo stare che il tempo è il tempo. Quello che 20 anni fa si faceva non è certo paragonabile a quello che si fa adesso o che si farà fra 30 anni. Comunque, prefazione, la videotecnica fino a pochi anni fa ancora concentrata nelle applicazioni professionali, si è largamente sviluppata anche nel campo consumistico, domotico, amatoriale, casalingo. Ci sono in questo ambito a disposizione apparecchi di grande prestazione di valore. Tecnici e istruttori si trovano nella necessità di apprendere la tecnologia del registratore video. Ciò è complicato dalla molteplicità dei sistemi che si trovano sul mercato. Con questo libro viene facilitata l'acquisizione della tecnica della riproduzione magnetica delle immagini mediante la sua suddivisione nelle sezioni principali. Fondamenti, schemi a blocchi, tecnica circuitale e servizio tecnico. Il libro può dare profitto sia al tecnico pratico sia al lettore tecnicamente orientato. La tematica è stata trattata per la massima parte senza complessa trattazione matematica. Il libro sarà ancora attuale anche quando, col passare degli anni, la tecnica degli apparati sarà notevolmente progredita. Un lessico inglese-italiano costituisce la chiusura con la terminologia specialistica della tecnica video e televisiva e con una rappresentazione comparata dei simboli grafici tedeschi e americani. Friedrich Menz, Colonia. Capitolo primo. Video e audiovisione. Definizione dei termini. Video 2000, VCR, SVR, Betamax e VHS sono designazioni di sistemi di videoregistratori che sono stati concepiti per usi domestici. Sono apparecchi che si possono classificare nell'ambito dell'audiovisione. Le denominazioni video e audiovisione non sono affatto equivalenti. Video è solo la dimensione ottica di un sistema in cui si può udire e vedere. La telecamera video o di televisione può elaborare solo impressioni ottiche, l'audiovisione invece comprende le componenti visive e acustica. Allora il videoregistratore è un esempio tipico di tecnica audiovisiva, poiché è in grado di memorizzare su nastro magnetico immagini in movimento con il suono che le accompagna. Ciò può avvenire tanto nella forma di produzione dal vivo con la telecamera e il microfono, quanto mediante la registrazione di una trasmissione televisiva. Quest'ultimo è dominante nell'uso domestico. Per molti utilizzatori la denominazione videoregistratore sono alquanto misteriosa, si parla perciò più spesso di un registratore di TV o di un registratore di televisione a colore. Anche il profano sa che cosa si intenda con questa espressione.
Le possibilità di applicazione però non si limitano solo all'ambiente domestico. Esse si estendono anche in quello industriale e professionale. Applicazione. Gli apparecchi di registrazione video funzionano esattamente come quelli di registrazione dei suoni sul nastro magnetico. Nel campo professionale sono già da tempo conosciuti sotto la denominazione MAZ. Si tratta di macchine che lavorano con nastri magnetici di 2 pollici di larghezza. Questi apparati da studio forniscono un'eccellente qualità dell'immagine. Per l'uso domestico e anche per applicazioni semiprofessionali, essi sono troppo complessi e soprattutto troppo costosi. Perciò si sono costruiti apparecchi sostanzialmente più piccoli, però di notevoli prestazioni. La larghezza dei loro nastri. Magnetici va da 1/4 di pollice fino a 1 pollice. I più diffusi sono gli apparecchi da mezzo pollice. I sistemi più noti da mezzo pollice sono Video 2000, VCR, SVR, Betamax e VHS. Questi tipi di apparecchi lavorano con cassette di nastri. In figura sono mostrati alcuni esempi di esecuzione. La massima durata di registrazione di una cassetta arriva fino a 8 ore, Video 2000. Per impiego semiprofessionale è stato sviluppato il sistema U-Matic. Anche l'U-Matic lavora con cassette. La larghezza del nastro magnetico è 3/4 di pollice. Gli apparecchi U-Matic sono commutabili secondo le norme di colore PAL-SE come l'NTSC. Così si ha, mediante un adatto monitore, una compatibilità universale dei nastri registrati. Rispetto alla risoluzione d'immagine si distinguono i seguenti gradi di qualità. Apparecchi per uso domestico fino a circa 3 MHz. Apparecchi semiprofessionali dai 3 ai 4 MHz. Apparecchi da studio fino ai 5 MHz. Le possibilità di applicazione del video e dell'audiovisione soddisfano una vasta gamma di interessati. Accanto all'utilizzazione privata sfruttano l'audiovisione anche l'industria e la regia. Molte aziende introducono una telecamera ed un registratore video per l'istruzione dei collaboratori. In questo ambito vengono spesso istituiti studi di produzione completi semiprofessionali che non hanno nulla da invidiare alle possibilità tecniche di uno studio professionale. Il video facilita anche l'osservazione di processi di produzione, in modo particolare quando si tratta di lavorazioni pericolose. Telecamere spia vengono anche impiegate per il controllo nelle sale delle casse di risparmio e delle banche. Le videocamere sono pure in grado di funzionare come sensori che convertono qualsiasi movimento negli ambienti da osservare in segnali di allarme. Anche in medicina ci sono molte possibilità di impiego. La trasmissione diretta di difficile operazione, per esempio nelle aule universitarie, è una pratica che già viene adottata. Qui c'è un lavoro di Salvador Dalì, per quello che si riesce a capire. Nam June Paik con il suo pensatore televisivo.